il bello del ballo facciamo un applauso a Luca che in questo momento qua vai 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 fai quello che vuoi fai quello che vuoi prego signori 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 son Luca e Chiara con questa piccola variazione su questa pulga ovviamente il ballo è anche professionismo ma è anche puro, puro divertimento ovviamente ringraziamo già te ringraziamo Lunga bravissimi non sono il velo del ballo grazie